Palmi di pietra. In quel tempo di silenzi, ella fu foglia e adescò attimi su un orlo di stelo e dietro fiocchi rossi ed abeti dai colmi ardenti invocò il rifugio al cielo. Ma mai abbandonò l'autunno quel plumbe o drappo brunito dal vento e sulla china del prato una ruvida notte la sparse e al capriccio d'un soffio con palmi di pietra la terra l'accolse e nel dondolio d'un gemito che affoga ogni ragione l'oscillar senza peso d'una foglia che fu solo foglia fin nel luccichio di una pozza che nell'onda che reca il mattino le diede l'illusione di poter cogliere quel cielo tra le mani.